A me è quando ho venuto bene nel quartiere. Sono dovevo io? Sì o no? Guardate, un'altra volta, uff! Ammazzo sta botta, apri sta cosa, uff! Ti apri! Guardate, un'altra volta, uff! Guardate, un'altra volta! Guardate, un'altra volta, uff! Guardate, un'altra volta, uff! Guardate, un'altra volta, uff! Guardate, un'altra volta, uff! Guardate, un'altra volta, uff!